26 dicembre. Scolpita nel buio, colmavi d'alba il mio stupore, mentre, bioccolo nella tempesta, spargevi ardenti voci sul mio cuor, nel primo dì che, guarnito, consacrato ancora, dell'ignoto segue l'uman venuta. Tua, sussurravan le nubi d'un tratto carezzate dalle stelle. Mia, esclamò fier la vita, portando senza impaccio un tuo sorriso. Come adesso, quanto sempre, quando serve, mirabolante baglior di luna nell'oscur che gela. Conchiglie di zaffiro su e giù per il tuo sguardo, d'avor fulvo incorniciato, labbra fiore vermiglio, sinuosa parvenza, e dolce infinito, ovunque, stretto te, smodata fin anche ad esser bella, immensamente, vergognosamente, punibilmente bella, sì, ben oltre l'inconcepibile, sopra l'inarrivabile, l'insostenibile, l'imperseguibile mortal crear dell'eterno dono alle genti. Soccomber, così? Or che soave d'inchiostro mi vieni, giammai, natural verria cert'oltre misur. Sopravviver, dunque? Già, arzigogolar dritto su te. Sol questo, fossi in ver semplice, anelerei oggi a seguitar per me. Di miele soggiogar la tua storia, il tuo aspetto, il tuo pensar. Giammai, il armiraggio ornato dall'immenso. Tanto, tanto breve e deforme il mio destino. Troppo, troppo lesa e sgraziata la mia carne. Folle, folle ahimè. Perfino al manaccar di noi. Il sangue mio però, di malia annegar nel tuo riguardo, ora davver tutto oserei. Dominar carenza, pena e mala sorte. Indi, rigogliosamente del tuo comprender pago, svelarti, emozionarti e scomparire. 26 dicembre. Di te, sol detti versi, ormai, che a rimenar tra pupille ogni istante, ancor sentirti mia.